ci ritroviamo per la seconda parte di Mangia Insieme con David Mezzacchi di U Bistrotello e vi cuciniamo oggi tartare de pêche locale, coppa affinée et légumes de saison, David. E un piatto made in Corsica. Made in Corsica. Allora, prima abbiamo tagliato dunque l'ora d'Agusti, cioè la tagliata veramente a fette, che la si veramente vine. A pezzi vini abbiamo messo fresco, ma a pezzi vini. A pezzi vini, ecco, abbiamo messo a bolle l'acqua. E di nuovo l'olio perché chi si va a fritelle. Allora, già preparata a basta, come si va a basta? Farina, olio, bier pietra e bianchi e gialli di lui. Tutti mischiati. Mischiati e si fa l'impasto così. E ma principia giusto appunto a ciumba. Dunque, perché piglia sei tempo. Ne metto due così ce ne mangiamo uno. Ti piacciono queste? Dunque, rammento ai nostri telespettatori che sa sulla si trovano il nostro libro, Corsica, terre de savoir-faire, per quelli che l'hanno mica. Ci sono veramente magnifiche cose, le gusti dentro. E dunque, ora si cuociono i nostri... Ecco. Che bello fuoco qui, hop. Allora, metto che prima, dunque, nell'acqua e da mettere appena arba. Che mi mette? Allora, mi mette un vinocchio. Per dare un po' di gusto all'acqua, lei mi mette un po' di sale, no? Perché c'è che la sia salita. Giusto vino, tu si mette mica un'altra arba? Si può mettere a berbena, per esempio. Per un detto, perché a me mi piace assai. Attenti, di boligo girghe dovrite, le o mica? No, la già va. Allora, vabbè. Allora, in un frattempo c'è la taglia si legumi e qui di noi c'è una tecnica. Io sono obbligata ad andare veramente pian pianino, così non mi dai idee, ma mi faccio vedere come ti dai tu? In francese si dice en brunoise. En brunoise, donc... Qui, lo faccio l'abbiamo tagliato, lo mette qui, il pisello lo mette qui di nuovo. Dunque ce la mistia tutti i legumi, e di nuovo a ravanetta, e un taglio... Tagliamo così. Allora, in due, per esempio in due, Dopo tagliamo così a fette. Ah, beh, e io l'ho tagliato l'altro senso. E dopo, per esempio, tagli così, con questa cortella ogni tanto, e dopo così. Perché chi poi comunque in cucina andate abbastanza in furia. Non hai mica paura di lasciarci in dito? E l'ho già lasciata. L'hai lasciata? No. E dopo si taglia così, vedi? A pezzi fini. Allora io taglio in un frattempo a ravanetta. Allora, come si sta lo suo piatto? Chi ci mette? Allora, un bel fresco, le muetta. Qui, quando l'acqua bolle, si mettono i legumi, Mica troppi gotti, altrimenti sono mica buoni, Cioè che li si prendono appena croccanti. Questi sono legumi freschi, legumi bio, allora ci fa caso. E la ravanette no, ne mettiamo mica a cuocere. No, e taglio comunque, e da mettere dunque a zosola a télévision per i nostri telespectateurs. Donc pour 4 personnes, 800 grammes de filet de poisson, ici c'est la dorade, un demi-oignon rouge, une courgette, un demi-poivron rouge, une carotte, 4 radirons, jeunes pousses de betterave. Aujourd'hui, nous ne les avons pas, mais vous pouvez les mettre. 4 tranches de cope à huile d'olive de Balagne, bella segura, vinaigre de miel, huile essentielle de clémentine, noisettes concassées torréfiées, 4 branches de ciboulette, 2 feuilles de menthe. Ciboulette. Et tout ira bien. On les a, les feuilles de jeunes pousses de Alors, sortons-les. Alors, puis il y a de saveur. Ça, c'est le mesclin de mon ami Lionel Pinsoudi. Et c'est d'Ajaccio, sur les hauteurs d'Ajaccio. Ah, ben il s'en passe des choses à Ajaccio. C'è assai giovanotti che fanno i produttori di legumi di una meraviglia. E di qualità soprattutto. E in bio, tutto in bio. Mi chi faccio io? Io poi va, perché mi? E posso mettere dentro? Tutta maniera ne essere dentro. E gacciamo. Che la sia tra tra o gotto e o crudo. Ma c'ho che l'acqua sia bollente, bollente prima di lampagli, e salida. Qui piantiamo a guttura dell'acqua fresca. Ne giolano assai ravanette. E 2 o 3 se tu puoi. Allora giù le gone bie se un altro, scusa. Ecco. Dunque dopo, hai visto che qui c'è la goppa, ne abbiamo mica parlato di questa goppa, che è tagliata fino a vina di noi. L'ho aiutata da stamane, questa è la goppa di Jérôme Pierlovici. Allora, so come che se bello, che bello colore che è là. Che mi spegne. Di gusto il corticchiato. Jérôme è un amico di noi che fa il prosciutto, a coppa, a salticcia, tutti i prodotti porcini. Allora Davide, c'è un'attualità possibile di entrare da prontarsi perché chi si assai raro fa tutti questi dolciumi che noi abbiamo tutti i giorni non te rede sociale. Dunque ci spiega appena ciò che l'usata da
di settembre. Di settembre, ottobre, dopo la stagione, Sì. e mi fa qualche video come si mette in ballo un dolciume, una sosola di, per esempio, di pesce, non so, ma soprattutto i dolciumi. Propongo ai nostri telespettatori di avere qualche ritratto di tutti questi dolciumi che tu fai a Bistrotelo e di noi all'altro verso. Ah, di un piacere. Ecco, di veramente arte. Chi è che? Questo è un uccioletto. Un uccioletto. Ah, un zigaro. Un zigaro, ecco. Di cosa è fatto? Con caffè e cioccolata bianca. E cioccolata bianca? E che? Pistache. 100% pistache. 100% pistache. A me mi piace assai. Non si trova mica facilmente nell'osteria dolciumi a pistache? No, no. C'è difficoltà di noi a trovare dolciumi fatti così perché io, per esempio, siamo tre a fare dolciumi così. Non posso mica fare tutto solo. Siamo tre. Dunque, piace di tempo, di personale, di lavoro, e di riflessione, di creatività, di un lavoro assai importante. Ma per me te di così, penso che non facci mica un disegno comunque prima. No, malaureusamente non la so come fa, ma penso quasi tutti i giorni abbiamo dolciumi, di una passione. E quando hai una passione così, non si sorte mica di un cervello. Ma allora, quando tu, cioè che tu vieni a avere a due squadre, non è mica facile di due? No, sicuro, a scrivere, per esempio. Dopo ne parliamo insieme, facciamo una prova, a paspemo, se la va o se la va mica. E ricambiate insieme? Sì, come squadra. Dunque, di settembre a ottobre ci saranno questi video dunque, con qualche lezione per i nostri dolciumi, ma ora voltiamo alla nostra zosola di Uiorno, duenesimo guida vita. Allora, abbiamo messo i legumi dentro il pesce. Si vede qui, abbiamo cacciato per bene qui. Fai già se tu vuoi, non aiutai a dire. Lei mi mette crudino perché mica. Rabanette e zucchette. Allora, ma un limone a che momento metti? La mette qui. Aspetta una seconda, quella la mette qui. Tagliamo un pezzo. Dunque, qui ad agoggio è il nostro pesce. Sì, mica gauche, ma la stringa appena. Ecco. Sale. Quanto ci va a tempo? 3 minuti e mezzo. Il pewaro. Poco. Olio balanino. La balagna. Con l'aceto, l'ho fatto stamattina. Ah, ce l'ha messa la gelo di noi? Di mele, la gelo di mele? Perché mica? No, questo qui è di vino, ma si può mettere in mele. Di Michel Gacon, conosci Michel Gacon? Allora. Tutti questi muschi qui. E mi mette appena di vinuccio così, all'ampandrento. Puro così. Vedi? L'avemo. E ci approfittane, bella sicura. Hai bisogno che ti tagliassi di nuovo a strafare? No, ça fare qui no. La mia a già va. Qua microplan. Questo si trova su internet, si chiama microplan. Dunque ce la mette a uti dentro di un mezzo limone, mica caduto. Non è caduto, per la sosola che noi abbiamo qui ce n'è abbastanza. Ecco. Ha già bien forse ubbiato, beh. Mette appena i più. Dopo mi ampie un terzo qui. E tutto questo mischio? Ti lascio va? Allì, fai a rodoleggio a coppa. Si sentono proprio, senti tutti i sapori, infatti, un limone, l'erbe. Un piatto terra e mare. Ti piace? Ci dai terra e mare. È vero che non ci pensiamo mica abbastanza, ma di mischiaiui. Ah, ça c'est un petit peu. Appoggiando. Appoggio, ecco. Così tene. Sti chef sono veramente. Quando tu pesi il ghiaccio, ci appoggiando. D'accordo. Così tene. Ecco. Ecco, qui è fatto. Come sciacqua. Dunque dopo, sta goppa. La goppa così. A dargli appena su sto salido. Ma mette il sale. E un pelo. Riga di baspa. Questa è la burrascia. La burrascia ha il gusto di un pesce. Ah, è? Tasta. Si può mangiare così? Sì, si mangia così. Ma in serio? Sì, sicuro. Guardate qui, di arte. È anche un peccato di toccare il piatto. Ah, ma bon, è fatto per mangiare. Allora ci ferma un minuto. Il tempo di assestare il nostro piatto. E mi taglia appena
Le ciboulette. Per dargli appena più di gusto. Abbiamo una vorcina. Così dentro, se tu permetti. Sì. E ma sta. Allora, non gli metti più olio, gusti? Appena, sì. Ne vuoi mettere appena? Chi fai? Mettiamo? Mica di troppo, Anton, che c'è il gusto di un pesce. Aiuta a conferma 30 secondi. Aspetta, non giuete. Ti ringrazio di essere giunti, sì, di passare con noi. Ti ringrazio, Adobazione, dunque, salsosula che vuoi vedere da Corsica, terre de savoir-faire, a base subito. Anche io te. Un piacere. Buon appetito a tutti e a domani Tanta frittina. per un'altra salsosula.